Vieni, vieni, vieni qui avanti, vieni, non tocca, farmi di baccare, guarda. E l'ospedale non ci tocca, l'ospedale non ci tocca, l'ospedale non ci tocca, l'ospedale non ci tocca. L'ospedale non ci tocca, l'ospedale non ci tocca, l'ospedale non ci tocca, l'ospedale non ci tocca. E' lo spaventale una foto. L'ospedale non si tocca, l'ospedale non si tocca. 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 L'ospedale non si tocca, l'ospedale non si tocca.